Il mio amico, mi devo fare lo so io, ah tu non fai niente, tu camminare solo con me, quello rovina tu. Tanto guarda che sono gelosa. Allora guardate la mano della signora qui, bella bianca, morbida. Non ho detto questo, guardate com'è bianco, rimani così. La mandina dopo lo dirà. Che bello che era con le tue mani, ti segna, tu scrivi, scrivo ti amo. Sulla sabbia, si ma è bello, guardate qua, guarda, aspetta, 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 le due mani, metti la mano un po' qui. Bianco, aspetta, non toccare. Fai così che avete due belle mani insieme. Tu vai fuori, addosso. Ma è vero. Metti mano così, vinto io. All'uscita, all'uscita noi. Signora qui, please. Cercava lei. Questo è Giulio, questo è Giulio, la palla di Giulio, questa è la palla di Giulio, la polvere di Cotto. Ho vinto io. Mettete lì tutti e due, voi tre, voi tre. Oh che belli che siete. La palla di Giulio, la polvere di Cotto. Il problema è che ti voglio bene. Meno male. Allora gente, scusate. Grazie.